Dove sono Elmer, Herman, Bert, Tom e Charles? Il debole di volontà, il forte di braccia, il buffone, il beone, il rissoso? Tutti dormano, dormano sulla collina. Uno morì con una febbre, uno fu arso in una miniera, un altro fu ucciso in una zuffa, un uomo morì in prigione, uno cadde da un ponte lavorando per la moglie e i figli, e ora che fanno? Dormano, dormano sulla collina. Dove sono Elka, Kate, Litchell, Edith, il tenero cuore, l'anima semplice, la rumorosa, l'orgogliosa, la felice? Tutte, tutte dormano, dormono sulla collina. Una morì d'un parto vergognoso, una d'un amore contrastato, una per mano di un bruto in un bordello, una d'orgoglio spezzato inseguendo il desiderio del cuore, una, dopo una vita nelle lontane Londra e Parigi, fu riportata al suo angusto spazio vicino a Elda, Kate e Meg. E ora che fanno? Tutte dormano, dormono. Riportarono i figli morti dalla guerra e figlie che la vita aveva schiacciato e i loro orfani in pianto. Tutti, tutti dormano, dormano sulla collina. Dov'è il vecchio violinista Jones che giocò con la vita per tutti i 90 anni, sfidando il nevischio a petto nudo, bevendo, chiassando, non pensando mai né a moglie né a famiglia, né all'oro, né all'amore, né al cielo? Eccolo là, che ciancia ancora di pesce fritto di tanto tempo fa, delle corse dei cavalli di tanto tempo fa nel boschetto di Clary, di quel che Abe Lincoln disse una volta a Springfield.